Susana è la Havana, è la Plaza della Rivoluzione. Voilà! Eccoci la Plaza della Rivoluzione. È il Palazzo della Giustizia. Io continuerò a votare Berlusconi. Ma dai! E c'è, ma c'è e c'è. Dedicata ad Ale. Ale, cara amica mia, a Valerino, cara amica mia, cari tutti i miei amici comunisti, io rispetto le idee di tutti. E il mitico c'è, la Rivoluzione. Ma io continuerò a votare Berlusconi. Con questo chiudo il conto. Stiamo camminando a Havana, nella Plaza della Rivoluzione. Eh, stiamo camminando a Havana, nella Plaza della Rivoluzione. L'unico posto dove Berlusconi non mi arriva mai a passeggiare. Mai! Scusa Silvio, scusa, mi farò perdonare. Scusa Silvio. Scusa, noi, esattamente, non vedi da aprire. Scusa Silvio. Scusa, Gin вещи Полa della Rivoluzione. Grazie.